Ciao a tutti, il video di oggi è dedicato a un tipo di pratica molto semplice che può essere fatta in qualsiasi momento della giornata o se volete della nottata. Potete farla anche sull'autobus, appesi alla ringhiera, dove vi pare. Prende una manciata di secondi e dal mio punto di vista è il miglior, diciamo, di tutte le cose che vi proporrò in questo canale, è forse quello col miglior rapporto semplicità-profondità. Un po' tipo le recensioni che si vedono sui blog, no? Il miglior rapporto qualità-prezzo. Ecco, questa è la meditazione con il miglior rapporto semplicità-profondità. Di che cosa si tratta? Si tratta di un procedimento che permette di entrare molto in profondità con noi stessi, di fare soprattutto chiarezza e nello stesso tempo concentrare l'energia. Stiamo utilizzando un meccanismo molto interessante della coscienza umana, che è il meccanismo della richiesta, dei buoni auspici. Voi avete presente quando in qualche modo formulate sentimenti di questo tipo, come per esempio, ah, potessero andare le cose bene, o potesse quella persona a me cara guarire, che tutto vada per il meglio, o come diceva mia mamma quando stavo per prendere l'aereo, cu signore te pozza aiutà. E tutti questi meccanismi sono i meccanismi dei buoni auspici, dei buoni sentimenti e della richiesta. A chi si chiede? Non importa tanto, è il meccanismo che ci interessa. Quindi si tratta di un sentimento, dell'augurio che si fa a se stessi, ad altri, che le cose vadano nel migliore dei modi, che vadano per il meglio per me, per le persone a me care. E a tutto questo noi cerchiamo di dargli forza e direzione. In questo consiste il lavoro che vi sto per proporre. A chi si chiede? Questo dipende da quello che crede ognuno. Dipende dal proprio ateismo, dalla propria religiosità o dalla propria irreligiosità. Può darsi che si chieda al proprio Dio interno, può darsi che si chieda alla parte più profonda, migliore di noi stessi, o a un'immagine ispiratrice e riconfortante. Se io ho una fede religiosa o spirituale, forse chiederò a Dio, chiederò a Krishna, chiederò allo spirito degli antenati, ma attraverso questo meccanismo potrò concentrare l'energia in me stesso e dare a tutto questo una direzione. E questo non rimarrà soltanto nell'ambito della meditazione, ma darà una direzione alla mia vita, alle azioni che metterò in moto, si innescheranno meccanismi di tonicità muscolare, ma diciamo queste sono cose tecniche che se volete le lasciamo per un altro video. In questo momento ci interessa l'aspetto più emotivo, più intenso, sentito e genuino di questo procedimento che adesso vedremo come funziona. Come vi dicevo all'inizio del video, questa pratica in sé prende veramente una manciata di secondi, ma siccome stiamo girando un video, abbiamo l'opportunità di dilatare questo procedimento e vedere nei dettagli come può funzionare, finché una volta che viene incorporato può essere un vero e proprio automatismo, una forma rapida di meditazione che si fa nell'arco della giornata o della nottata in un modo molto semplice, rapido e intenso. Approfittiamo di questo video e di questa dilatazione di questo meccanismo per prenderci un po' di tempo, è un po' un'operazione previa che stiamo facendo, e meditare su ciò di cui sentiamo di avere veramente profondamente bisogno. Confido nella capacità di saper distinguere desiderio da necessità. Ci possiamo prendere un attimino per fare questa breve meditazione, ognuno con la sua arte, con il suo modo di procedere, e se volete potete anche stoppare il video a questo punto. Vi prendete una pausa, provate a mettervi un po' dentro e meditate su ciò di cui sentite di avere veramente, profondamente bisogno. Bene, adesso proveremo a concentrare tutto questo nel cuore, qui in questo punto, nel plesso cardiaco. Io trovo questo punto personalmente toccandolo e quando tocco questo punto mi vibra un po' la voce. Non è che dovete dire barabà, questo lo dico io, barabà, barabà,
Ma comunque diciamo che c'è un punto che risuona un po', che vi fa un po' tremare le corde vocali. Approfittiamo di questo punto del plesso cardiaco dove c'è molto intreccio nervoso, fibre simpatiche, parasimpatiche, non devo fare battute. Comunque, approfittiamo di tutta questa simpatia per lavorare con un alto voltaggio. Quindi, aspiriamo una boccata d'aria e immaginiamo che quest'aria arrivi al cuore. Concentriamo e premiamo quest'aria nel cuore. Possiamo aiutarci con la mano, appoggiandola al cuore, sentendone il palpito, e lì concentriamo la nostra richiesta con una sorta di vocalizzazione interna, quindi con una voce interna, oppure ad alta voce, se le condizioni lo permettono. Ci appelliamo a una guida, un'immagine riconfortante e ispiratrice, chiediamo con forza per noi stessi o per gli esseri a noi più cari. Questo lo facciamo appunto brevemente ma con intensità. Dopodiché continuiamo a fare quello che stavamo facendo. Non rimaniamo aggrappati in modo possessivo alla risposta, al risultato. Assolutamente no, non cominciamo a dire però questa risposta quando arriva, però è arrivata, io ho vista la doppia spunta, quindi vuol dire che la richiesta è arrivata, l'hai letta, però non mi rispondi. Assolutamente, ci rimettiamo a fare quello che stavamo facendo, perché la grazia di questo esercizio è il fatto che abbiamo interrotto, anche se solo per un istante, quello che era il fluire meccanico della nostra vita quotidiana. Questo perché la coscienza umana funziona un po' come un cane da tartufo e quindi determinate ricerche continuano a operare nella coscienza anche quando smettono di occupare il centro del fuoco attenzionale. Voi avete esperienza di questo sicuramente, soluzioni che stavate cercando o ispirazioni che non trovavate e a un certo punto sono sorte all'improvviso. Quindi all'improvviso trovate quella cosa che avevate perso, che non vi ricordavate dove era stata messa, o trovate una soluzione, o trovate una ispirazione. Questo può succedere in sogno, può succedere attraverso determinate circostanze o coincidenze della vita quotidiana che per analogia vi fanno trovare la soluzione. Insomma, è un tema molto interessante e molto affascinante per persone un po' più appassionate a questo tipo di aspetti un po' più tecnici e che magari in un prossimo video potremo approfondire. Chiudo questo video guidandovi questa meditazione, questa pratica. Ora io non so come lo monterò, se con un fermo immagine, con un pupazzo, con un'animazione, con un tipo di immagine particolare, ma ad ogni modo potete ascoltare l'audio della mia voce che vi guida a questo tipo di operazione che è molto rapida, molto breve, che può essere fatta in qualsiasi momento della giornata o della nottata. Ci vediamo al prossimo video e buona meditazione. Prendi una profonda boccata d'aria, portala al cuore, premi l'aria dentro al cuore, premi la mano sul cuore e prendi contatto con una guida interna, una presenza, un'immagine ispiratrice e chiedi con forza per ciò di cui hai realmente bisogno. Chiedi per te o per le persone a cui vuoi bene, con una voce interna o ad alta voce. Chiedi per ciò di cui hai realmente bisogno. Prova una seconda volta, prendi una profonda boccata d'aria, portala al cuore, premi l'aria dentro al cuore, premi la mano sul cuore e chiedi con forza. Chiedi per ciò di cui hai realmente bisogno, ad alta voce o con una voce interna.
In qualche momento del giorno o della notte, aspira una boccata d'aria e immagina di portare quest'aria al tuo cuore. Allora chiedi con forza per te e per gli esseri a te più cari. Chiedi con forza di allontanarti da tutto ciò che ti dà contraddizione, che ti divide internamente. Chiedi che la tua vita abbia unità. Basterà che tu interrompa per un istante quello che sta succedendo nella tua vita, perché nel contatto con l'interiorità di te stesso i tuoi sentimenti e le tue idee si chiariscano. Allontanare la contraddizione significa coltivare il desiderio di riconciliarsi con noi stessi e con gli altri.